Buongiorno a tutti. Ciao a tutti. Wow, stiamo per vivere la prima festa dell'oratorio ai tempi del coronavirus, evento storico. Siamo i pionieri di una nuova epoca di festa a distanza? Speriamo di no. Gli abbracci, le lacrime, i sorrisi sono più belli dal vivo. Comunque, buona festa dell'oratorio a tutti, bambini, ragazzi, giovani e famiglie intere. Buona festa dell'oratorio San Domenico Savio 2020. Ciao a tutti. Sì, volevamo proprio ringraziarvi perché in tanti ci avete detto che l'oratorio vi manca e questo ci fa piacere, anche se ci dispiace non potervi vedere. Però volevamo dirvi anche una cosa, io e il Don Massimo, perché a noi invece mancate voi. E allora buona festa a tutti quanti. Buona festa. Ciao. Ciao, ciao. Sì, volevamo. Sì, volevamo. Sì, volevamo. Ciao da Camilla Matteo, andrà tutto bene, ci rivediamo presto Ciao, non vedo l'ora di tornare in oratorio Ciao, un abbraccio forte forte a tutti, mi mancate un sacco speriamo di vederci presto dalla vostra mamma del centro estivo ci mancate tutti oratorio ci manchi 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 anche loro non vedono l'ora di tornare in oratorio vediamo di tornare in oratorio mi manchi oratorio un bacione a tutti gli oratori ciao peccato che quest'anno non riusciamo a vederci per la festa dell'oratorio forza e coraggio continuiamo a passeggiare che così non mettiamo su troppi chili e ci rivedremo più più forti più carichi di prima ciao a tutti oratorio ci manchi nonno saluta l'oratorio nonno che c'è saluta l'oratorio c'è un mortorio oh c'è don alberto ma neanche io mi diverto si può soltanto mangiare e bere no no sei su un video e allora saluta a tutti e se dia vuole ci vediamo presto ciao a tutti love Let's begin there. Which happened a lot, you came to me and said that's enough. Oh, I know that this love is pain. But we can't cut it from out these veins, no. So I'll give the lies a new life to death. We're leaving this room till we both feel more. Don't walk away, don't roll your eyes. They say love is pain, well, darling, let's hurt tonight. Oh, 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 oh. When, when you came home, oh, on to the bone. I told myself that this can be love. Oh, I know you're feeling insane Tell me something that I can't explain Oh, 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 oh. Don't walk away, don't roll with your eyes This ain't love if pain, well darling, let's hurt tonight If this love is pain, then darling, let's hurt no tonight If this love is pain, then darling, let's hurt you I'll be there for you, I'll be there for you Cause you're there for me too Still in bed at 10 and work again at 8 Burned your breakfast so far, things are going great Your mother warned you there'd be days like these But what you didn't tell you when the world's broke Telling your knees that I'll be there for you too La santità consiste nello stare sempre allegri Allora con questo messaggio di speranza e di fede voglio augurare a tutti Buona festa dell'oratorio Non ci vediamo adesso ma ci vedremo prestissimo Quindi come diceva anche Mike, buongiorno, allegria! Ciao a tutti, speriamo di vederci presto Ciao! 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 Ciao, sono Miss Oratorio 2020 L'anno scorso non mi avete votato e neanche quest'anno potrete farlo Ma non preoccupatevi, l'anno prossimo ci sarò Hashtag oratorio chinese student Ciao! Ricordatevi hashtag oratoriounci manche Oratorioci manche! Ciao ragazzi, come state? Spero tutto bene. Non vedo l'ora di tornare con voi in oratorio e fare un po' di casino, un po' di ballone. Mi mancate ragazzi. Oratorio ci mangi. Spero che non mi ricordo che ho fatto quello che ho avuto. Solo a me manca l'oratorio. Ah, mi c'era certo. Frede, ma no. Frede, ma stavo pensando. Ma solo a me manca l'oratorio. No, anche a me è mancato tantissimo. Non vedo l'ora di ritornarti. Dai, ci ritorneremo presto. Oratorio, ci manchi! Oratorio Villa Dossola, ci manchi. Noi siamo in festa. E voi? Un bacione dalle sorelle Scara. Un salutone a tutti! Ciao! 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 Ciao ragazzi, un saluto tutti da Monteschino. Ciao! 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 Ciao!